Ciao a tutti ragazzuoli, it's the kamits, finalmente online dopo 18 milioni di anni Torniamo a fare il support, da DC flammo troppo, non va bene Ho Lissandra di carry, li asfaltiamo, li asfaltiamo Lissandra non si accorta di essere da di carry Ed eccolo lì il first blood, cazzo No, non ci arriva Forse ci muoio pure, forse no Ce la fa? No, non tornare indietro Va bene, va bene, va bene, va bene, morirà Va bene, morirà Non muore, ok, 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 ok A meno che io non abbia il grab, tipo adesso Ma ce l'ho tipo ora Ciao Ciao No, vabbè, basta flashare però Vabbè, ci va il guzzo, tranqui Ehi là Sotto torbe Ah, me l'ha, vabbè, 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 vabbè Ho Lissandra di carry ragazzi Che oggi devo giocare solo support Dominati Alistar Alistar, l'ho chiamata O alistar o l'hulu, no? Ho due ban con blitzcrank Oh, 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 via, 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 via Merda Devo flashare Dai, ha flashato quello Non ancora Ouch Picchiala No Sì Rimani Eccolo Il trionfo Il trionfo Sì Sì Cazzo Va bene Unlucky Questi vogliono me, mannaggia My bad È chiusa, è chiusa Oh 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 Ops, scusa Gozo, colta mia Colta mia, scusami Ciao Questo cazzo era un po' troppo Deleted O forse sì Questa è proprio stillata, non dovevo farlo Ragazzi Ok, dentro, dentro, dentro Vabbè, ho salvato il Gozo Basta, io deleto Ma Deleted, proprio deleted Zio cane Tristana, zio, cane Questa è buona però, eh, questa è buona Questa è molto buona Era buona finché non moriva Sciva la stronza Il mio tempo, ragazzi Oppure il Gozo riprende tutti Shottata Persa La vera, è stata una bella partita La vera, è stata una bella partita La vera, è stata una bella partita